cazzo oggi giornata giornata spaventosa giornata spaventosa guardalo qua tutto goduto è un mese è un mese che pestiamo neve un metro di neve porca puttana! ci siamo! stavolta ci siamo! venite venite! minchia la bestia! la bestia! cazzo! minchia! minchia da cardiopalma minchia da cardiopalma bastardo non ci ha fatto dormire la notte! si minchia testa! ci siamo! cattivissimo! venite! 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 non so dove è l'altro! venite! cazzo! minchia ma fatacca! è dedicato a tutti gli spartani! ma quali veri porco dio! quali veri! minchia che non sto meglio vaffanculo tutta la stagione se ne può andare a puttana adesso ne frega più un cazzo! me ne frega! cazzo! dov'è sto bastardo? mamma mia! dov'è? dov'è il bastardo? dov'è? dov'è il puntone? minchia lo vedo! minchia lo vedo! minchia lo vedo! minchia lo vedo! e si gode qua cazzo! si gode! minchia se si gode! seda mentale! si gode! si gode! mamma! tira fuori sta roba! cazzo! il bastardo! guardalo! guardalo! si! queste sono le magie! guardalo! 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 rilassiamoci tranquillamente! ma proprio tranquillamente! no! adrenalina pura! ragazzi! quest'anno! mamma mia cazzo! non so che cazzo lavoro! adesso li faccio! il mio grande socio! che sputa sangue come me! il mio socio che sputa sangue come me! guarda che bello! ma... fammelo vedere un attimo! solo così, vedi? non cazzo! sonocca! non cazzo! non cazzo! non cazzo! questo l'euro spartano! fanno il culo! 9 corna! non cazzo! Vai, bravo! Così! Questo è per tutti gli spartani. Tutti, tranne uno. Sempre! Sempre! Basta adesso! Basta! Dobbiamo goderci! Saluta! Ciao! Ciao ragazzi! Ciao! Adesso ci facciamo due seghe qua!